Un'auto con una storia tutta italiana. Disegnata da Marcello Gandini per Bertone, prodotta in soli 3.925 esemplari, l'Alfa Romeo Montreal racconta un pezzo dell'Italia che fu e che vive ancora oggi nel cuore degli appassionati. È un modello molto particolare che all'epoca non ebbe molto successo, sempre per il motivo del costo della benzina. Fu un modello presentato dall'Italia, proprio commissionato dallo Stato Italia, per la manifestazione in Canada, una fiera internazionale dove l'Italia presentava la sua tecnologia e la sportività italiana, che è quella che ci ha distinto nel mondo. Il piacere di guidare un 8 cilindri italiana Alfa Romeo ti dà la sensazione del vecchio modo di guidare. È una macchina che ancora nell'accelerata ti attacca ai sedili. Guidandola senti veramente la strada, ti dà la sensazione proprio del vecchio sistema di guida, ti dà sicurezza. È una macchina che puoi andare nel centro abitato e andare dolcemente, è una macchina che puoi andare sul misto, è una macchina che puoi tirare sull'autostrada. Si svolgerà dal 6 al 9 settembre 2012 in Toscana il 26esimo meeting internazionale Alfa Romeo Montreal, dopo aver toccato diverse nazioni, tra cui l'Italia nel 2006 alla 20ª edizione. Tutti i possessori di questo modello di auto nel tempo si sono riuniti per trovarsi una volta all'anno e quest'anno per la seconda volta mi hanno chiesto di organizzarlo in Italia. La prima volta l'abbiamo fatta a Rovigo con grande successo, la seconda volta la faccio nella mia terra natale, che è la Toscana. Lucignano, Assisi, Pienza e Montalcino, le città da visitare con la mitica Montreal, senza dimenticare le magnifiche strade panoramiche della Toscana. Il tutto organizzato dal Club Alfa Romeo Rovigo, sorto nel 1994 e ufficialmente riconosciuto dalla casa automobilistica nel 1996. Oggi sono quasi 800 iscritti e di anno in anno facciamo sì il nostro raduno di primavera, che tutti gli anni alla domenica dopo Pasqua facciamo un raduno che si svolge nelle campagne nostre, nel delta o nei colli o nelle fattorie e nei castelli dell'Alto Polesine, ma soprattutto noi siamo preparati per grandi ride, per meeting internazionali che abbiamo raggiunto con questo modello di auto. Nel 2006 gli equipaggi internazionali furono entusiasti dell'evento, visitarono Modena, Bologna, Ferrara, Verona e non ultimo Rovigo con il suo Parco del Delta e l'autodromo di Adria, motivo per il quale è stato chiesto al Club Alfa Romeo di Rovigo il bis con l'organizzazione del 26esimo incontro. Ho visto tutta questa serie di Monza e ho visto l'amico Meloni davanti, è stato uno spettacolo veramente. Io da appassionato vedere sfilare tutte queste Monza di mattina presto in mezzo alla nebbia, che associato al rumore poi sentendo solo è stato uno spettacolo che per un appassionato insomma è notevole. Questo attaccamento al territorio polesano si manifesta anche in questa edizione grazie alla collaborazione con l'Avea, azienda polesana che omaggerà le signore degli equipaggi di un pacchetto di prodotti. Io invito tutti i miei amici e colleghi a trovarsi a Lucignano alle ore 14 del 6 di settembre per visitare la Toscana, per assaggiare le sue specialità culinarie e per visitare tutte quelle meravigliose località che turisticamente sono stupende. E un arrivederci alla manifestazione.